germoglio sei qui piccolo germoglio ora protetto dal mio corpo a far due conti avrai poco più di un paio di settimane tutto lì dentro tace e a poco a poco ogni cosa ti darà il benvenuto in questa nuova dimensione sospiro e mi reinvento scuoto la testa e mi responsabilizzo i miei occhi si fanno spazio al di sopra della moltitudine di gente devono trovare una via di scampo guardare oltre e assaporare quel mondo tanto atteso mi prenderò cura di te stai tranquillo stai tranquilla ancora non so chi sei tu piccola vita dentro di me mi incanterai col tuo pianto mi sorriderai col tuo respiro ed io bacerò di gioia quel giorno in cui con tanto dolore uscirai da me e germoglio grazie a tutti